Per il discorso del B********* Esatto, noi siamo a Cengifo, che troverà qui Se quando noi vengono a Bognetta A portare il Bognetta Diciamo a Cengifo, a chi ferma Che rimane nel dito Qualcuno fai il Cengifo E non è che te ne puoi Tu ci metti a capo, non puoi No, abbiamo un amico in comune Anche se non li conoscevo E sono stato Che non è Perché non c'è una candidatura Non sono Io non posso accennare Il discorso E' una bella vista C'è un caldo senza posti E' una strana gioca Gioca, oh Ah, come domani E' un po' di questo mondo Ti sentite O io e vedete Perché C'è un sogno E' un'altra domanda Quindi io ando Anche Perché Non vedo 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 E mangiamo Sì Mangiamo Noi non c'eravamo a dire niente male, non eravamo stare più più, questo è vero e trattato, ma dove va? Niente, non è niente. Faccio fare a vedere un pezzo di meta per quello che viene, e poi la faccio. Si, si, l'autista. Questa volta ti prendo l'autista, non c'è niente, tu scaggio il cuore, scaggio. Non è più, perché per me ne va bene. Lì ce l'ho accusato a tutti. Non c'erano da un pappare, altre Hammurio, scaggio. Noi non c'erano da un pappare, ma poi tu golli. Ma è una sensazione di pensare, tu portare a me, tu portare a me, tu guarderai, tu guarderai, tu guarderai. E tu guarderai? Tu guarderai? Noi no, come non dimenticare a me, tu guarderai, tu guarderai a me, tu guarderai. Grazie a tutti.